Avete sentito che il gran vento del destino ci unisce sotto lo stesso cielo? Che siamo entrambi dentro un sogno che non finirà mai più. Mai più. Inchino! Inchino! Non inchino! Che razza di Don Giovanni è questo? Perché? È un partito, ma moderno, nuovo. Con questa mania della modernità nel nostro secolo, chissà dove andremo a finire. Ed ora, signori, noi dobbiamo augurarci di ottenere il nostro scopo nel migliore e più pacifico dei modi. Ma se questo non fosse possibile, ogni consiglio è superfluo. Servite il vino di Xers. No, maestà. Adesso basta. Capisco il vostro stupore, maestà. Ma preferite bere lo Xers o perdere la Catalogna? Siete un insolente. Vi farò impiccare. Impossibile, maestà. Come? Troppo tardi, maestà. I vostri ministri mi hanno già fatto fucilare. Io sono il fu Don Cesare di Bazan. Don Cesare di Bazan. Maestà, basta con questa commedia. Tra breve Visconte di Beaumont e i suoi saranno qui e voi dovrete... Continuate, contessa. Siete sulla buona strada. È meglio che il re sappia tutto. Maestà, in nome del mio governo, noi vi chiediamo di... Dite, Visconte. Voi? Sì, ancora io. È per la salvezza del mio re. Dov'è il re? Dietro la mia spada. Cansatevi, oppure voi e la vostra degna consorte farete uno strano viaggio di nozze. Prima voglio dare un compagno al vostro amico di Noguerra. Siamo venuti per porgervi il nostro ossequio prima di partire, maestà. Partite? Sì, maestà. Andiamo a Parigi. Anzi, proporrei a vostra maestà di nominarmi vostro ambasciatore. Ambasciatore? Che cosa ne pensate, Velasquez? Come voi dite, maestà, alla bellezza e dagli eroi tutto è dovuto. Concesso.